Entra Gio, dai Gio, entra, entra Gio, dai, subito Arus, tutti nella scala siete andati? Tutti nella scala sono andati Arus, ce n'hai uno? Arus, lo vuoi? Vieni qua Arus, lo vuole mia Tieni Febbo, tieni Vieni qua Sushi, non ti mangiano, non sono extraterrestri Bello Febbo, per gli sticcavi, andate